Donna di paradiso, lo suo figliolo è preso, Gesù Cristo beato. Accurre, donna, e vide che la gente la lide, credo che lo soccide, tanto non flagellato. Come essere porria, che non fece follia, Cristo l'ospedemia, o non l'avesse pigliato. Madonna, e l'è traduto, Iuda sì l'ha venduto, trenta denar ne ha avuto, fatto un gran mercato. Soccurri, Maddalena, iondami addosso piena, Cristo figlio semena, com'è annunziato. Soccurri, donna, aiuta, che il tuo figlio se sputa, e la gente lo muta, o l'ho dato a Pilato. Oh Pilato, non fare il figlio mio tormentare, che io te posso mostrare, come ho attorto e accusato. Crucifiche, crucifiche, omo che si fa reso e secondo nostra legge contraddici al Senato. Prego che mentennate nel mio dolor pensate, forse voi mutate da che avete pensato. Tran forli ladroni, che sian suoi compagnoni, despine se coroni, che regge se chiamato. Oh figlio, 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 figlio amoroso giglio, figlio che dà consiglio al cor mio angustiato. Figlio gli occhi gli ocundi, figlio che ho non rispondi, figlio perché t'ascondi al petto così lattato. Madonna, ecco la croce, che la gente la duce, ove la vera luce, devi essere levato. Oh croce, e che farai? E il figlio mio tornai? Come tu ponirai? Chi non ha in sé peccato? Soccurri piena di doia, che al tuo figlio si spoglia, la gente parche voglia che sia martirizzato. Sei toglete il vestire, lasciate il me vedere, come il crudel ferire, tutto l'insanguenato. Donna, la mangi è presa, e nella croce è stesa, con un ballon l'offesa, tanto l'ho sofficato. L'altra mano si prende, e la croce si stende, e lo dolore si accende, che più moltiplicato, donna, li pesi e prendo, e chiave l'ansia e l'enno, o negli ontura prendo, tutto l'ho sdenodato. E io comincio il corrotto, figlio lo mio deporto, figlio chi metà morto, figlio mio delicato. Meglio averieno fatto che il corno avesse tratto, che nella croce è tratto, stasera sciliato. Mamma, dove sei venuta, mortal me dai feruta, che il tuo planger me stuta, che il velo si è afferrato. Figlio, che mai ho invito, figlio, padre e marito, figlio, chi ti ha ferito, figlio, chi ti ha sfogliato. Mamma, perché te l'anni, voglio che tu rimani, che serve ai miei compagni, che al mondo hai acquistato. Figlio, questo non dire, voglio te che morire, non mi voglio partire, finché me ho mesci il fiato. Cuna, Iam sepoltura, figlio di mamma scura, trovarse in affrantura, mate, figlio affocato. Mamma col cuore afflitto, entro le mante metto di Ioanni mio eletto, sia tuo figlio appellato. Ioanni, esto mia mate, togliela in caritate, agine pietate, che al cor si è affurato. Figlio, figlio, l'almate scita, figlio della smarrita, figlio della sparita, figlio attossecato, figlio bianco e verdiglio, figlio senza simiglio, figlio a chi ma figlio, figlio pur mai lassato, figlio bianco e biondo, figlio volto e locondo, figlio perché tal mondo, figlio così sprezzato, figlio dolce e placente, figlio della dolente, figlio a te la gente malamente trattato. Ioanni, figlio novello, morte lo tuo fratello, ora sento il coltello che fo profitizzato, che moga figlio e mate, d'una morte afferrate, trovarse abbraccicate, mate e figlio impiccato.